Oddio, perde l'acqua, da sotto lavandino, e non è lavandina, dal lavandino al bagno, da sotto quest'altro qui che adesso è asciutto, è asciugato, e da che cosa dipende? Qui dentro, che mi colano solo da dove, e qui è un caos, porca miseria, sto facendo una nottata qui a raccogliere l'acqua, porca miseria, sono stanco, stufo, che bella, sono stanco, stufo, non è possibile, guarda qua, ma si può? Oddio, non ce la faccio più a raccogliere l'acqua, oggi è mercoledì, Oddio, porno a me, tutto bagnato, ma si può? Camiseria, vabbè Guardami ancora come hai fatto la prima volta, qui stammi vicino, ti stringo, resto non importa Mi sento un cretino, ti guardo e sorrido alla porta, ci ho perso sia cuore che testa, non te ne si accorta Grazie a tutti